Ci sono antiche tribù nel cuore dell'Amazonia che nei secoli hanno perfezionato l'arte della tortura. La federazione ha ereditato questo sapere, integrandolo con sistemi più sofisticati. Hanno tenuto Rorke in una fossa per mesi. Nutrendolo con un impasto di veleno vegetale. Mentre il suo corpo si logorava, la sua mente veniva straziata. E una volta spezzata la mente, sono passati alla sua anima. Poi hanno raccolto i suoi resti, l'hanno convertito alla loro causa. Tutto con atroce brutalità. Rorke era il loro ghost. L'arma perfetta da scagliarci contro. Non lo capirai mai. Mi hanno liberato. E l'hai insegnato tu tanto tempo fa. I ghost non cedono mai. Ora, te lo chiederò per l'ultima volta, Rorke. Tutti noi cediamo, Elias. Potresti chiederlo al tuo amico Ajax? Beh, se fosse ancora vivo. Prendi la sedia. Prendi la sedia. La sedia. Porta qui quel bastardo. Vedo che c'è parecchia gente che posto, c'è parecchia gente. Mi butterei giù da questo aereo? Adesso mi girerai. Di persone. Mi sto seguendo, spero che mi piaccia. Cosa mi butterai giù da mente? Di nuovo? Rispondirò. Ballino bionti. È finita, Rorke. Hai perso. È qui che ti sbagli, Elias. Così mi hai solo facilitato le cose. Oh my Dio. Questo sì. La sedia. La sedia. Passa a trovarmi se ne esci vivo, ragazzo. Da noi c'è posto per tutti. Adesso vede come si salva. Ah certo, lui trova i paracaducchi per aria. Che culo. Ah, fratta. Però scendi. Hola. Ari che te si è fatto una canna. Sai com'è Barcolli? Vedi, c'ho la pistoletta silenziata. Guarda che figo sorrata. Qui ci sono ancora delle fattuglie. Un gruppo si dirige verso di voi. Recebuto. Occhio verdi. Lo devo far vedere. Oh vai, è il metà silenziato. Oh vai, è il metà silenziato. Però la pistoletta così è buona. Si stanno avvicinando. Ah, dobbiamo ingaggiare. Sinistra, a sinistra. Merrick! Esci. Esci. Quattro? Sì. E' il metà silenziato. E' il metà silenziato. E' il metà silenziato. Vai così Buono Come le due stanno Deve andare qua Attraversano il rottame dell'aereo L'aereo larga da loro L'aereo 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 Sì L'aereo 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 Ok, dovrebbe essere un'strada giù Azzanzaruna Ok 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 Non male ragazzo Ruben Ok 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 Allora siete pronti? Un maco verrà a prenderci a due chilometri Che cazzo è? Beh vediamo di non diventare dei bersagli Rapidi, silenziosi e ce l'accaveremo Andiamo Su 2K Lo sento Ma queste gole non fanno per lui Allora approfittiamole No No Se ne Riformimento Pare che se ne vada Aspettiamo che se ne vada Un certo Un certo L'helicotter Sul militare Ok Proviamo dietro la cascata Adesso Posto tattica Dov'è? State fermi lasciamoli passare Immobili Via prima che ripassino di qua Che tattica Che tattica ragazzi Venga scherzo Oh Oh mazza si sente l'acqua proprio che ti porta via Pianco destro Ok a destra Basso profilo Fuoco solo se individuati Al mio via Ok Via Guarda Circa Non me vedono Ora Gaccau fuoco Raro Clos Parag ise Parag 것을 Parag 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 Ok, campo libero! Ok Che spettacolo bro Scenario Lasciamoli passare Grazioso Passi e silenziosi Ci vediamo al crinale opposto Dietro di me, fila singola Vai, fila da uno Brigate State, giù Va uno ci ha passato a casa Ok, proseguiamo Siamo quasi al fiume Esci, chiamali Capomaco, questo è il piede 1-3 Siamo al fiume e... Che cazzo succede? Oddio Queste satellite, non sento Cazzo Caposquadra, abbiamo un missile in volo Noi non ci hanno visti Giù, subito Ci hanno visti Correte Giù per la collina Giù per la collina Guarda la scivolata Oddio ci è lanciato Sì Più che liscio che mi ha fatto quello Ti credo che cadono un testo, Xero Giusto ancora Sì cazzo Cazzo Giusto ciao e sali